Mi dispiace tanto, se solo potessi tornare indietro, vorrei non fossimo mai andati. Io no, altrimenti non li avrei mai visti, non potevo immaginare. Ma ora li ho visti, i draghi sono i miei figli, gli unici figli che mai avrò. Lo capisci? Distruggeremo il re della notte e la sua armata, lo faremo insieme, hai la mia parola. Grazie, Danny. Danny, che mai mi ha chiamato così? Non lo so, forse è mio fratello, ma non era una piacevole compagnia. D'accordo, niente Danny, va meglio mia regina. Mi sembra, insomma, che si possa fare. Ecco, mi inchinerei, ma... E coloro che hanno scelto di seguirti? Vedranno quanto sei speciale. Spero di meritarlo. È così. Devi riposare. Grazie. Grazie.